È il grande duomo consacrato a San Martino, il santo della generosa carità, ad accogliere nella tarda mattinata il feretro di Mariangela Sarto, una bara semplice coperta da un letto di rose e arancioni, entrato in una chiesa avvolta nel silenzio, lontana dai riflettori di giornalisti e fotografi. Circa 300 i presenti, in prima fila la figlia Chiara e il genero, il volto coperto dalla mascherina, le autorità cittadine con il sindaco Nivo Fior. Sono 2 lettere scritte dai nipoti Nicola e Valentina e lette da una parrocchiana a iniziare la celebrazione. Così Nicola. La tua morte purtroppo è un'enorme ingiustizia, perché nel tentativo di aiutare quella tua figlia hai perso la vita e mai ti saresti meritata una fine del genere, specialmente cercando di aiutare il prossimo e di curare quella tua figlia che amavi moltissimo. Però sai, nonna, tutto questo ti rende onore, perché io, per tutta la vita, sarò fiero di avere avuto una nonna che a costo di aiutare il prossimo avrebbe dato tutta se stessa. Promette che si prenderà cura di nonno Giorgio, ancora in ospedale per le ferite ricevute nelle ore in cui la moglie trovava la morte, probabilmente per mano della figlia diletta Nicola. Valentina, l'altra nipote, ricorda l'amore per i fiori della nonna, le sue passeggiate con lei. Eri una donna colta, mi hai trasmesso l'amore per la scrittura. Ti vorrò sempre bene. Sono le letture scelte per la messa a farci capire la profondità di questa donna. Nessuno ha un amore più grande di questo, dare la vita per i propri amici, risuona nel Vangelo di Giovanni. Don Livio Buso, parroco di San Martino, ricorda la fede di Maria Angela e i suoi 52 anni di fedeltà al marito Giorgio, l'amore per le figlie Chiara e Diletta. Diletta è in carcere perché accusata dell'omicidio della mamma. Nella messa viene ricordata solo con una preghiera. È una gelida nebbia ad accogliere l'uscita del feretro di Mariangela Sarto sul sagrato per l'ultima benedizione scandita dal suono delle campane. La comunità si stringe infine attorno a questa famiglia così provata con un timido applauso.